Sicilia Sussurrano mitiche leggende, le magiche fontane e i templi antichi. Belle sono le coste sinuose lungo il mare, azzurro di acqua e di cielo che lo sguardo non può separare. Nel grembo caldo della conca d'oro, i limoni ridono col sole, pacifici olivi assecondano il vento. Su a Erice il tempo si è fermato, i passi fanno musica sulle pietre di un gomitolo di stradine senza fine. Struscio per le vie fiorite di Taormina, i pupi fanno la parata con la ceramica, i dolci in vetrina e la cassata. Al teatro risuonano echi su musiche e parole, sempre antiche, sempre nuove. Sui sassi caldi e ormai corrosi risuonano applausi calorosi. Sicilia, respiro il respiro di tanta storia, sosto in questa tua luce di gloria. Ora dormono le stelle, fresco il vento sulla pelle, per un sentiero in mezzo al mare, è dolce ritornare dove sta di casa il cuore. Mi lascio cullare, sogno di tornare su a Monreale. Apro il vecchio portale, frugo nel pulviscolo d'oro e incontro il tuo sguardo, Signore. Era un mattino di maggio a Monreale.